Bianca di Angelo compie una scelta Dopo aver visto il dottor Thorne trasformarsi in un mostro e piombare giù da una scogliera insieme ad Annabeth, che altro poteva scioccarmi? Ma quando questa ragazzina di dodici anni mi si presentò come la dea Artemide, dissi una cosa davvero intelligente, tipo... Ehm... Ok. Niente in confronto a Grover. Lui trasalì, si gettò in ginocchio nella neve e cominciò a blatterare Grazie Divina Artemide, lei è così... è così... Wow! Alzati ragazzo capra, lo fu il minotalia Abbiamo altre cose di cui preoccuparci Annabeth non c'è più! Ehi! esclamò Bianca di Angelo Aspetta un momento, frena Ci voltammo tutti a guardarla E lei ci additò uno a uno, come per collegare i puntini Chi... chi siete? L'espressione di Artemide si addolcì Mia cara fanciulla, forse la domanda giusta è Chi sei tu? Chi sono i tuoi genitori? Bianca lanciò un'occhiata nervosa al fratello, che stava ancora fissando Artemide, sbigottito I nostri genitori sono morti, rispose Siamo orfani C'è un fondo in banca che ci paga gli studi, ma... Esitò Immagino intuisse dalle nostre facce che non le credevamo Che c'è? domandò Sto dicendo la verità Sei una mezzosangue Dichiarò Zoe Nightshade Aveva un accento strano, difficile da collocare Sembrava antico, come se parlasse leggendo un libro molto vecchio Uno dei tuoi genitori era mortale L'altro era un olimpio Un... atleta olimpico? No, rispose Zoe Uno degli dei Forte! esclamò Nico No! La voce di Bianca tremò Non è per niente forte Nico si mise a saltellare come se avesse bisogno di andare al bagno Zeus, ce li ha per davvero i fulmini da 600 punti di danni? Vince davvero dei punti in più se... Nico, piantala! Bianca si portò le mani sulla faccia Questo non è il tuo stupido mitomagia, va bene? Gli dei non esistono! Nonostante fossi preoccupatissimo per Annabeth E l'unica cosa che volevo era andare a cercarla Non potevo non essere dispiaciuto per i diangelo Ricordavo come mi ero sentito la prima volta Quando avevo saputo di essere un semidio Probabilmente anche Talia stava provando qualcosa di simile Perché la rabbia nel suo sguardo si affievolì un poco Bianca, lo so che è difficile da credere Ma gli dei sono ancora in circolazione Fidati di me Sono immortali E ogni volta che hanno dei figli con degli uomini Dei figli come noi Beh, la nostra è una vita pericolosa Pericolosa Ripete Bianca Come per la ragazza che è caduta Talia distolse lo sguardo Anche Artemide sembrò addolorata Non disperare per Annabeth Disse la dea Era una prode fanciulla Se trovarla è possibile Io la troverò Allora perché non ci permette di andarla a cercare? Chiesi Non c'è più Non riesci a sentirla, figlio di Poseidone? C'è della magia all'opera Non so di preciso come né perché Ma la tua amica è svanita Avevo ancora voglia di tuffarmi dalla scogliera Ma ebbi la sensazione che Artemide avesse ragione Annabeth non c'era più Se fosse stata in fondo al mare, pensai Sarei stato in grado di avvertire la sua presenza Oh! Nico alzò la mano E il dottor Thorn? È stato fortissimo come l'avete bersagliato di frecce È morto? Era una manticora Rispose Artemide Speriamo che per il momento sia stato distrutto Ma i mostri non muoiono mai veramente Continuano a riformarsi E vanno cacciati ogni volta che ricompaiono O loro cacceranno noi Aggiunse Talia Bianca di Angelo Rabbrividì Questo spiega tutto Nico Ti ricordi l'estate scorsa Quei tizi che hanno provato ad aggredirci in quel vicolo a Washington? E l'autista dell'autobus? Aggiunse Nico Quello con le corna d'ariete Te l'avevo detto che era reale Ecco perché Grover vi sorvegliava Gli spiegai Per proteggervi Nel caso venisse fuori che eravate dei mezzo sangue Grover Bianca lo fissò Sei un semidio? Beh no Sono un satiro Si sfilò le scarpe con un calcio Scoprendo gli zoccoli caprini Pensai che Bianca Stesse per svenire Grover rimettiti le scarpe Lo rimproverò Talia La stai spaventando Ehi ho gli zoccoli puliti Bianca Feci io Siamo venuti qui per aiutarvi Tu e Nico avete bisogno di un addestramento per sopravvivere Il dottor Thorne non sarà l'ultimo mostro che incontrerete sulla vostra strada Dovete andare al campo Il campo? Ripete lei Il campo mezzo sangue Chiarì? È dove i mezzo sangue imparano a sopravvivere e roba del genere Potete venire con noi e fermarvi anche tutto l'anno se volete Fantastico! Sbrighiamoci! Esclamò Nico Aspetta Bianca scosse la testa Io non... C'è un'altra possibilità? Intervenne Zoe No che non c'è! Protestò Talia Talia e Zoe Si guardarono in cagnesco Non sapevo di cosa stessero parlando Ma capì che fra loro non correva buon sangue Per qualche ragione Si odiavano sul serio Abbiamo già caricato troppo peso sulle spalle di questi fanciulli Tagliò corto Artemide Zoe Riposeremo qui per qualche ora Montate le tende Curate le ferite Recuperate gli averi dei nostri ospiti presso la scuola Sì mia signora Tu Bianca Vieni con me Gradirei parlarti E io? Chiese Nico Artemide osservò il ragazzino con attenzione Forse potresti insegnare a Grover quel gioco con le carte che ti piace tanto Sono certa che lui sarà lieto di intrattenerti per un po' Mi faresti questo favore? Grover per poco non inciampò scattando in piedi Ci può scommettere! Vieni Nico! Nico e Grover si allontanarono verso il bosco Parlando di punti, di armature e di un sacco di altra roba da fanatici Artemide si avviò lungo la scogliera in compagnia di Bianca che aveva un'aria molto confusa Le cacciatrici cominciarono a disfare gli zaini e a montare il campo Zoe scoccò a Talia un'ultima occhiataccia Poi andò a dirigere i preparativi Non appena si fu allontanata Talia batte un piede a terra per la frustrazione Che faccia tosta queste cacciatrici! Chissà chi si credono di... Ah! Sono con te Concordai io Non mi fido di... Ah, sei con me? Talia si voltò a guardarmi furiosa Che ti è saltato in mente in palestra, Percy? Volevi tenere testa al dottor Thorne tutto da solo? Sapevi che era un mostro! Io... Se fossimo rimasti uniti avremmo potuto prenderlo senza coinvolgere le cacciatrici Forse Annabeth sarebbe ancora qui Ci hai pensato? Contrassi la mascella Pensai a diverse rispostacce da darle e gliele avrei anche date Ma poi abbassai lo sguardo e vidi qualcosa di blu nella neve Ai miei piedi Era il berretto degli Yankees di Annabeth Talia non disse più una parola Si asciugò una lacrima dalla guancia Si voltò E se ne andò impettita Lasciandomi lì da solo Con un berretto calpestato nella neve Le cacciatrici montarono il campo nel giro di pochi minuti Sette grandi tende di setta argentata disposte a mezzaluna attorno al fuoco Una delle ragazze soffiò in un fischietto d'argento e una decina di lupi bianchi sbucò dal bosco Si misero a gironzolare attorno al campo come cani da guardia Le cacciatrici camminavano tra loro senza paura Lanciandogli i bocconi di cibo Ma io decisi di restare vicino alle tende Dei falconi ci osservavano dagli alberi Gli occhi che lampeggiavano alla luce delle fiamme Ed ebbi la sensazione che anche loro fossero di guardia Perfino il clima sembrò piegarsi al volere della dea L'aria era ancora fredda Ma il vento si placò E la neve smise di cadere Tanto che era quasi piacevole starsene seduti attorno al fuoco Quasi Se non fosse stato per il dolore alla spalla E il senso di colpa che mi attanagliava Non riuscivo a credere che Annabeth non ci fosse più E per quanto fosse arrabbiato con Talia Avevo la pessima sensazione che avesse ragione lei Era davvero colpa mia Cosa aveva cercato di dirmi Annabeth in palestra? Qualcosa di serio Aveva detto Forse adesso non lo avrei mai scoperto Ripensai a come avessimo ballato insieme per metà canzone E mi sentì il cuore ancora più pesante Osservai Talia che camminava avanti e indietro nella neve lungo il confine del campo Muovendosi fra i lupi senza timore Si fermò per scrutare Westover Hall Che ora era avvolta nel buio E si stagliava minacciosa sulla collina Oltre il bosco Mi chiesi a cosa stesse pensando Sette anni prima Suo padre l'aveva trasformata in un pino per salvarla dalla morte Talia si era battuta contro un esercito di mostri in cima alla collina Mezzosangue Per concedere agli amici Yuki e Annabeth Il tempo di scappare Era tornata umana solo da pochi mesi E a volte restava talmente immobile Che l'avresti presa ancora per un albero Alla fine Una delle cacciatrici mi portò il mio zaino Grover tornò dalla passeggiata con Nico E mi aiutò a curare il braccio ferito È verde! Esclamò Nico tutto contento Non ti muovere! Mi ordinò Grover Tieni Mangia un po' d'Ambrosia mentre io la ripulisco Trasali mentre lui medicava la ferita Ma il quadratino di Ambrosia mi aiutò Sapeva di biscotti al cioccolato fatto in casa E mi si sciolse in bocca Trasmettendomi una sensazione di calore in tutto il corpo Grazie all'Ambrosia e al balsamo magico usato da Grover La mia spalla si riprese in un paio di minuti Nico frugò nel suo zaino Che a quanto pareva le cacciatrici avevano preparato per lui Anche se non avevo idea di come avessero fatto a intrufolarsi inosservate a Westover Hall Poi dispose un gruppetto di statuine nella neve Piccole miniature di dei ed eroi della Grecia vestiti da guerra Riconobbi Zeus con un fulmine Ares con una lancia Apollo con il carro del sole Bella collezione! Commentai Nico sorrise Ce li ho quasi tutti Incluse le carte olografiche Beh, tranne quelli più rari Ci giochi da molto tempo? Solo da quest'anno Prima... Agrottò la fronte Prima cosa? Chiesi L'ho dimenticato È strano Sembrava turbato Ma non durò a lungo Ehi, mi fai vedere la spada che usavi prima? Gli mostrai vortice E gli spiegai come si trasformava da penna in spada togliendo il cappuccio Forte! Finisce mai l'inchiostro? Ehm... A dire il vero non la uso mai per scrivere Sei davvero il figlio di Poseidone? Beh, sì Allora sarai un surfista eccezionale, giusto? Guardai Grover Che si stava sforzando di non ridere Cavolo, Nico Risposi Non ci ho mai provato Continuò a tempestarmi di domande Litigavo parecchio con Talia Visto che era la figlia di Zeus A questa non risposi Se la madre di Annabeth era Atena La dea della saggezza Allora perché Annabeth aveva fatto una cosa così stupida Come gettarsi giù da una scogliera? Per questa cercai di non strangolarlo Annabeth Era la mia ragazza? A questo punto ero pronto a ficcarlo dentro un sacco e a gettarlo ai lupi Mi aspettavo che da un momento all'altro mi chiedesse quanti punti valevo Facendomi perdere del tutto la pazienza Ma Zoe Nightshade arrivò proprio in quell'istante Percy Jackson Aveva gli occhi molto scuri e il naso leggermente all'insù Con il cerchietto d'argento e l'espressione fiera Aveva un'aria così regale Che dovetti sforzarmi per non scattare sull'attenti e rispondere Sì signora Mi squadrò con disprezzo Come un sacco di biancheria sporca che le avessero ordinato di ritirare Seguimi Ordinò La divina Artemide desidera conferire con te Zoe mi accompagnò all'ultima tenda Che non sembrava affatto diversa dalle altre E mi fece cenno di entrare Bianca di Angelo era seduta accanto alla ragazza dai capelli ramati Che faticavo ancora a considerare come Artemide L'interno della tenda era caldo e confortevole Tappeti e cuscini di seta rivestivano il pavimento Al centro, in un bracciere dorato, un fuoco sembrava ardere senza legna né fumo Alle spalle della dea, su un piedistallo di quercia levigata C'era il suo grande arco d'argento a forma di corna di gazzella Le pareti erano ricoperte di belli animali Una pelle d'orso nero, una di tigre e diverse altre che non riconoscevo Immaginai che a un animalista sarebbe preso un colpo a guardare tutte quelle pellicce rare Ma forse, dal momento che era la dea della caccia Artemide poteva ricostituire qualunque creatura uccidesse Pensai che accanto a lei ci fosse un altro vello Ma poi mi resi conto che era un animale vivo Un cervo con la pelliccia scintillante e le corna d'argento La testa posata placidamente sul grembo della dea Accomodati Percy Jackson, disse Mi sedetti sul pavimento della tenda, al suo cospetto La dea mi studiò e io mi sentia a disagio Aveva occhi così antichi per essere così giovane La mia età ti sorprende? Chiese Ehm, un po' Potrei apparire come una donna adulta o come un fuoco ardente O qualsiasi altra cosa volessi Ma queste sono le sembianze che preferisco Questa è l'età media delle mie cacciatrici E di tutte le fanciulle di cui sono patrona Prima che si perdano Prima che si perdano? Domandai Prima che crescano? Che si innamorino dei ragazzi? Che diventino sciocche, tormentate, insicure? Prima che dimentichino se stesse? Oh! Zoe si sedette alla destra di Artemide Mi guardò come se tutte le cose che Artemide aveva appena elencato Fossero colpa mia Come se l'idea di essere maschi L'avessi inventata io Devi perdonare le mie cacciatrici per la fredda accoglienza Continuò la dea Accettiamo molto raramente dei ragazzi nel campo Di solito ai maschi È proibito avere qualunque contatto con le cacciatrici L'ultimo che ha visto questo campo Guardò Zoe Chi è stato? Quel ragazzo in Colorado Rispose lei Lo hai trasformato in un jackalope Ah, sì Artemide Annui Soddisfatta Mi piace tanto fare i jackalope A ogni modo, Percy Ti ho convocato qui per chiederti dei ragguagli sulla manticora Bianca mi ha riferito alcune delle Cosi inquietanti che ha detto il mostro Ma forse non le ha comprese Vorrei ascoltarle da te Così Gli raccontai tutto Quando ebbi finito Artemide posò una mano sul suo arco d'argento Assorta Temevo che fosse questa la risposta Zoe Si sporse in avanti La traccia, mia signora? Sì Che traccia? Chiesi Si stanno ridestando creature che non cacciavo da millenni Mormorò Artemide Prede talmente antiche Che le avevo quasi dimenticate Mi guardò con attenzione Siamo giunte qui stanotte percependo la manticora Ma non è lei la creatura che cerco Dimmi di nuovo Esattamente Che cosa ha detto il dottor Thorne Ehm Odio i belli delle medie No, no Dopo Ha detto che qualcuno chiamato il generale mi avrebbe spiegato come stavano le cose Zoe Impallidì Si voltò verso Artemide E fece per dire qualcosa Ma la dea la fermò Sollevando la mano Va avanti Persi Ordinò Beh, il dottor Thorne stava parlando della grande sveglia Del grande risveglio Mi corresse Bianca Quello E ha detto Presto apparirà il mostro più importante di tutti Quello che porterà alla caduta dell'Olimpo La dea era talmente immobile Che avrebbe potuto essere una statua Forse mentiva Conclusi Artemide Scosse la testa No Non mentiva Sono stata troppo lenta nel cogliere i segni Devo dare la caccia a questo mostro Zoe Aveva l'aria di fare un grande sforzo Per non mostrarsi spaventata Ma annui Partiremo subito, mia signora No, Zoe Devo farlo da sola Ma Artemide È un compito troppo pericoloso perfino per le cacciatrici Sai da dove devo cominciare la mia ricerca Non puoi venire con me Come Come desideri, mia signora Troverò questa creatura Giurò solennemente la dea E la riporterò sull'Olimpo Entro il solstizio d'inverno Sarà la prova che mi occorre Per convincere il consiglio degli dei Della gravità del pericolo In cui ci troviamo Lei sa di che mostro si tratta? Chiesi Artemide Impugnò il suo arco Preghiamo che mi sbagli Le dee possono pregare? Domandai Perché non ci avevo mai pensato Il lampo di un sorriso Le attraversò le labbra Prima che io vada, Percy Jackson Ho un piccolo incarico per te C'entrano in qualche modo i jackalope? Purtroppo no Ti chiedo di scortare le cacciatrici Fino al campo mezzo sangue Là potranno restare al sicuro Fino al mio ritorno Cosa? Si lasciò sfuggire Zoe Ma Artemide Noi odiamo quel posto L'ultima volta che ci siamo state Sì Lo so La interruppe la dea Ma sono sicura che Dioniso Non ci porterà più rancore Per una piccola Ah Incomprensione Usare la casa otto Ogni qualvolta ne abbiate bisogno È un vostro diritto E poi Ho saputo che hanno ricostruito Le capanne distrutte nell'incendio Zoe borbottò qualcosa A proposito della stupidità Di certi ragazzi del campo E ora Rimane un'ultima decisione da prendere Artemide si rivolse a Bianca Hai compiuto la tua scelta mia cara? Bianca esitò Ci sto ancora pensando Aspetta Intervenni Stai pensando a cosa? Mi Mi hanno invitato a unirmi a loro Cosa? Ma non puoi Devi venire al campo mezzosangue E farti addestrare da Chirone È l'unico modo che hai Per imparare a sopravvivere Non è l'unico modo Per una fanciulla Ribatte Zoe Non riuscivo a credere Alle mie orecchie Bianca Il campo è un posto fantastico C'è una stalla per i pegasi E un'arena per la scherma E... Insomma Cosa ci guadagna Unirti alle cacciatrici? Tanto per cominciare Replicò Zoe L'immortalità Fissai prima lei Poi Artemide Sta scherzando, vero? Zoe scherza molto di rado Replicò la dea Le cacciatrici mi seguono Nelle mie avventure Sono le mie ancelle Le mie compagnie d'armi Le mie sorelle Dopo avermi fatto voto di fedeltà Sono immortali, sì A meno che non cadano in battaglia Il che è improbabile O non infrangano il giuramento Che giuramento? Chiesi Di ripudiare l'amore per sempre Rispose Artemide Di non crescere mai Di non sposarsi Mai Di restare fanciulle in eterno Come lei La dea A noi Cercai di immaginarlo Essere immortali Frequentare solo ragazzine Delle medie per sempre Non riuscivo a digerirlo E così non fate altro Che andarvene in giro per il paese A reclutare mezzo sangue Non solo mezzo sangue Mi interruppe Zoe La divina Artemide Non fa discriminazioni di nascita Tutte coloro che onorano la dea Possono unirsi a noi Mezzo sangue Ninfe Mortali E tu che cosa sei allora? Un lampo di rabbia Le balenò negli occhi La cosa non ti riguarda ragazzo Il punto è che Bianca può unirsi a noi Se lo desidera Sta a lei la scelta Bianca è una follia Protestai Che ne sarà di tuo fratello? Nico non può venire con te Certamente no Confermò Artemide Lui andrà al campo Purtroppo I ragazzi non possono fare di meglio Ehi! Protestai Potrei vederlo di tanto in tanto Assicurò la dea Bianca Ma sarai libera da ogni responsabilità Ci saranno i capigruppo del campo A prendersi cura di lui E tu Avrai una nuova famiglia Noi Una nuova famiglia? Ripete Bianca Con voce sognante Libera da ogni responsabilità Bianca Non puoi farlo Insistetti io È da pazzi Lei guardò Zoe Ne vale la pena? Zoe annui Sì Che devo fare? Ripeti dopo di me Le disse Zoe Consacro me stessa Alla dea Artemide Consacro Me stessa Alla dea Artemide Volgo le spalle Alla compagnia Degli uomini Accetto la fanciullezza eterna E mi unisco Alle cacciatrici Bianca Ripete ogni parola Finito? Zoe annui Se la divina Artemide lo accetta Il voto diventa vincolante Lo accetto Annunciò Artemide Le fiamme del bracere divamparono Spandendo un bagliore argenteo nella stanza Bianca Non sembrava diversa Ma trasse un profondo respiro E spalancò gli occhi Mi sento Più forte Benvenuta sorella Esclamò Zoe Rammenta il tuo voto Lammuni Artemide Adesso è la tua vita Non riuscivo a parlare Mi sentivo un intruso E un disastro totale Non potevo credere di aver fatto tutta quella strada e quella fatica Solo per consegnare Bianca a quella specie di club delle eterne ragazze Perdendola per sempre Non disperare Percy Jackson Disse Artemide Accompagnerai ancora i di Angelo al campo E se questa sarà la volontà di Nico Lui potrà restare Fantastico Risposi Cercando di non sembrare sgarbato E come ci arriviamo? Artemide Chiuse gli occhi L'alba è vicina Zoe Smontate il campo Dovete arrivare a Long Island in fretta e sane e salve Convocherò mio fratello per un passaggio Zoe Non sembrò molto contenta dell'idea Ma a noi E disse a Bianca di seguirla Prima di uscire Bianca si fermò davanti a me Mi dispiace Percy Ma è quello che voglio Lo voglio veramente E se ne andò Lasciandomi lì da solo Con la dea dodicenne Allora Dissi in tono cupo Suo fratello ci darà un passaggio Gli occhi d'argento di Artemide Scintillarono Sì ragazzo Vedi Bianca di Angelo non è l'unica Ad avere un fratello un po' Irritante È ora che tu faccia la conoscenza Del mio irresponsabile gemello Apollo Un po' Lo Un po' Dimenticato Mi Mi Grazie a tutti